L'asfalto, il cemento degli edifici, il traffico, l'uso dei condizionatori e la presenza di aree industriali. Questo crea nelle nostre città una cappa di calore che sale in verticale fino a 300 metri e crea una cosiddetta isola di calore, una cappa d'aria surriscaldata, fenomeno tutto urbano, che aumenta il caldo umido e soffocante fino al 20%. Per questo bisogna raffreddare, per così dire, le città venete e per farlo occorre aumentare il verde e creare la cosiddetta cintura verde, già presente in molte città europee e statunitensi. Anche le nostre città prevedono ampie aree verdi, come a Padova il Basso Isonzo, 1 milione di metri quadrati da destinare al verde, ma Legambiente teme che si arrivi a costruire anche lì. Il problema è che le amministrazioni precedenti hanno fatto delle varianti e quindi si sta edificando dentro queste aree verdi. Non c'è più la perimetrazione a parco e poi da anni noi abbiamo proposto all'amministrazione di coinvolgere i comuni limitrofi per fare appunto questa grande green belt attorno a Padova. Non servono grossi investimenti, sostiene Legambiente, visto che il verde c'è già, però la cintura verde richiede anche di piantare molti alberi. Padova sarebbe molto indietro su questo fronte. Bisogna mettere d'accordo i comuni. Dopodiché ci sono tantissimi agricoltori, per esempio, che sono interessati a un parco agropaesaggistico a coltivare, quindi avremo anche il chilometro zero, il biologico, il cibo buono, quindi tante cose positive. Tutte le città che hanno una vera cintura verde hanno un clima più favorevole perché in assenza di vento vero e proprio si forma, tra la zona verde più fresca e quella cementificata più calda, un venticello fresco che è anche fondamentale per disperdere l'inquinamento.